Aspetta e alza, aspetta, aspetta un po', aspetta che viene, e alza subito! Aspetta, aspetta che viene, fa la venire, fa la venire! Presta, presto, su, presto! Vieni da lì, vieni da lì! Presta, vieni da lì, presto! Esci, esci, brava! Laterale, laterale! Ancora, ancora! Continua, Fedeli, continua! Continua! Aspetta, aspetta che viene, aspetta che viene! Aspetta, aspetta, aspetta un po', appena si muove per la testa! Laterale per la testa! Capito? Come hai fatto prima? Pressa, pressa, appena si muove la tenere in fronte! Capito? E subito con l'altra gamba alla corazza! Ok? Vai! C'è la tua nipote! Perché, mi viene qua? Ascolta, Fedeli! Adesso, è la mia vita a sua vista! La mia vita! Voiatemi! Vieni, ma non fastidora il cascetto, uili! Attiva, Fedeli! Attiva! Ti vive un po' più pure! Dai, cavolo! avvicinati continua si deve coprire appena si muore vai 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 laterale vai per la santa vai sei lei sei lei su laterale laterale vai vai ancora vai avanti vai avanti vai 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 non andiamo continua continua continui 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 avvicinati avvicinati ancora laterale avvicinati esci avvicinati avvicinati destra sinistro continui aspetta laterale subito aspetta vince all'isca come tak avvicinati affecto avvicinati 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 dell'inferno non è con la tapa Sveglia! Vedete, vedete! Per essere voluto, medio alto, medio alto! Devo mettere il luce, deve essere forte! Oh, il giallo! No, guarda, so se dove mette lui! Vedete, muovere! Non ne so mai voi, non ne so mai! Veloce, vedi! Veloce, vedi! Ehi, vai forse! Vai forse, vai, vai! Forse, vai, vai! Venite, venite! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!